Non c'eri mai venuta? No Dovevo arrivare io per farti scoprire le meraviglie di questa cosa Scommetto che so quello che pensi Sentiamo Ti fa pena vederli prigionieri? Un po' Io invece penso che se li rimettessero in mare morirebbero subito di nostalgie Per la loro bella piscina con pranzo e cena assicurati Non c'è che la mancanza di libertà a darti certe ventate di allegria